si torna dal capitano ottimo, il pallone in profondità, tocca il pallone grandissima risposta di Pepe prima occasione per i padroni di casa cedrone, si abbassa Rossi, 1-2, lo sito, cedrone, angola il tiro, non c'entra la porta altra grande occasione per i padroni di casa evocata per Pistillo, il pallone al compagno, che con la punta, buca di Giovenale sul primo palo vantaggio, Cori Montilepini Rossi, respinta dal portiere, fa il pallone, finisce comunque in porta pareggiato la Lositana anche il suo tiro sarà calcio d'angolo, per la Lositana occhio a sta copertura che esce qua Lositano può andare in porta, lo fa tiro alto Pistillo Papi attaccato forte da Tarantino riesce a recuperare la palla, cedrone passa in vantaggio a Lositana con il gol del 21 Lositano a Cedrone e c'era l'autogol di Mastrilli sfortunato nel rinvio Pistillo cedrone guadagna palla punta la porta e calcia tra le gambe di Pepe allunga ancora la Lositana 4 a 1 a cedrone a cedrone sul fondo Giorgi a crocca da Andrea grande respinta dell'estremo difensore Morelli a crocca va a andare dentro la porta è libera vediamo se ne approfitta Cedrone grandissima scivolata di Morelli salva il risultato la messa nera Morelli a crocca tiro deviato altra grandissima risposta dell'estremo difensore ancora power play da parte della squadra ospite servito il 10 Morelli di prima palo del numero 86 sta spingendo la squadra ospite mette giù un grandissimo pallone cedrone si riesce a girare chiede una deviazione secondo il direttore di gara non c'è stata è messa dal fondo Cori Montilepini tutta di fretta Mazzufferi grande giocata di Suola fermato da Rossi che va in porta grandissimo gol del numero 5 e doppietta per lui Mazzufferi Pistillo per accrocca accorcia le distanze Cori Montilepini gol di Accrocca Accrocca Morelli a spazio allarga sulla sinistra dal 10 che finisce giù c'è nulla secondo il direttore di gara va direttamente in porta a un passo dal gol l'estremo difensore d'Andrea non è anticipato Rossi attaccato duro da Morelli sarà giallo il secondo nella sua partita e cartellino rosso per Morelli triplice fischio la Lositana vince e porta a casa i primi tre punti della sua stagione